La Coppa Italia Dilettanti si giocherà a Gemona per onorare al meglio il cinquantennale del terremoto del Friuli del 1976. Sì, esatto, anche il 4 di gennaio disputeremo la finale a Gemona proprio per il ricordo dei 50 anni del terremoto e l'Associazione Donatori di Sangue sarà logicamente partner istituzionale nella questione. Con il presidente della Federcalcio regionale Hermes Canciani abbiamo poi parlato della squalifica fino al 2030 di Shimba Olamba Grans, giocatore già radiato dalla squadra Clark Calcio 5. In attesa della giustizia ordinaria, una squalifica esemplare che Canciani accetta di buon grado, ribadendo come non verranno mai più tollerati atti simili e così ingiustificabili in futuro nelle competizioni dilettantistiche. Ma la giustizia sportiva ha fatto il suo corso, sono state combinate le sanzioni che era corretto dare, adesso vediamo la giustizia ordinaria quale sarà il percorso che farà, certamente la storia non è ancora terminata, mettiamoci veramente una pietra sopra e speriamo che sia stato l'ultimo episodio di un'annualità, di un anno dove obiettivamente questo è stato un vero problema. Il campionato va avanti, però insomma il tuo messaggio è chiaro, Sì, mai più. sì, mai più, mai più. Guarda, per quanto riguarda determinati atteggiamenti saremo inflessibili e devo dire che anche le punizioni date sono state veramente molto, ma molto corrette, ma molto pesanti.